Ciao a tutti, ben ritrovati all'angolo della poesia. Ho qui tra le mani il libro di Vincenzo Calò, un giovane scrittore emergente, pugliese come me, di Francavilla Fontana, in provincia di Brindisi. Il titolo di questa silloge è La sicurezza e il pensiero cardiopatico, che potrete trovare su Amazon. Per conoscere bene l'autore vi leggo qualche nota di Sergio Tardetti, sporgendosi oltre l'orlo dell'abisso. Entri senza bussare né chiedere permesso nelle poesie di Vincenzo Calò e ti ritrovi a un tratto sull'orlo dell'abisso, oscuro e insondabile dell'infinito spazio temporale. La vertigine che ti assale a una prima lettura è talmente forte che vorresti allontanarti da lì, distogliere il pensiero che si è già impaniato in quei suoni, in quelle parole, in quelle frasi e in quei versi, e riportarlo alla materialità quotidiana che circonda e abbraccia e rassicura. Io aggiungerei di mio che Vincenzo Calò è un personaggio genuino, puro, così come lo vedete. È un po' naif, se vogliamo, particolare nel suo stile di scrittura, ma soprattutto moderno, contemporaneo, pop direi. Quasi un artista fuori dagli schemi. Per conoscerlo meglio vi leggo una sua lirica che si intitola Per il silenzio del creato Il piacere di trovarti in me è una pecora che ride in pieno weekend autunnale per il silenzio del creato che segna i chili smaltiti separandoci come teatri di pace nello studio del tessuto osseo della sorte del minimo errore scorrazzante a macchiare di colore meccanismi di produzione Sugli alberi i frutti vanno ghiotti di miseria cadranno su tentazioni spolverate con code di diversità sognanti rifugi consumati di famiglie legate con una rosea previsione Speri di resistere alla mia voglia di donare? Ti metti alla prova di operazioni aritmetiche che il fuoco sacro ha rifiutato colmando il mio interesse per la realtà Una giuria si ripete per problemi tecnici manipolanti condotte di gare poetiche Ho cercato di non spiegarti ma tu disperi approfittando dei miei scopi Saltiamo alla peggio da un lavoro all'altro schiacciatine emozionali d'origine in evasa Ora ci tagliamo per avere sangue d'atleta e scivolare su un'immagine di noi Che amore è mai questo? E' un amore bizzarro Caro Vincenzo Calò Io ti ho letto e trovo veramente divertente la tua prosa la tua poesia perché è fuori veramente dal comune è qualcosa che ti stimola ad approfondire il significato che egli stesso vuole celare, criptare però alla fine viene fuori una semplicità unica da questo suo voler essere complesso perché poi parla proprio del pragmatismo del nostro vivere quotidiano utilizzando dei termini antipoetici se vogliamo chiamarli così sì, per quello che mi riguarda io posso dare questa definizione alla lirica di Vincenzo un'antipoesia molto molto fresca frizzante e giovanile complimenti Vincenzo e chiunque voglia acquistare ripeto si rivolga ad Amazon grazie buona sera a tutti